Perchè non facciamo una bella cena in casa stasera? Qualcosina di buono. Quello che faccio ogni sabato sera. Qualcosa di più speciale. Fattelo da solo! Invece di dirle che segui un corso di recitazione, le hai detto che giochi d'azzardo. Esatto. Molto brillante. Mi preoccupo per la tua istruzione. Pronta per il lavoro? Stasera li voglio spennare. Ho appena conosciuto mio figlio, si chiama Tony. Cresci un avanzo di galera, così come capita, e lo porti a casa. Cresci un avanzo di galera, come capita, conosco sua madre. Devo farti una domanda. Cosa? Ti crescono ancora le tette? Perché mi sembrano molto più grandi di prima. Dissi che gioca a poker, pensa davvero che mi beva questa stronzata. Il mio caro amico Vincent Rizzo ha fatto il suo primo vero provino. Allora io adesso... Sto facendo per caso un'imitazione di Marlon Brando? Ciao, Vincent. Sei pronta a entrare nella mia cucina? Hai rubato la macchina di mia madre! Tu sei una spogliarellista! Non è contro la legge. Allora non c'è problema se lo dico ai cuori. Non si provare, capito? Sfigato! Puttana! Hai portato quella schifosa della tua avante a casa mia! Non è la mia avante, ok? Sono una spogliarellista. Sono tuo padre. Oh mio Dio! Hai dormito fuori stanotte? Mi sono fatto l'eroina con un mucchio di prostitute. Sto pensando di fare il poppone! Bene!